Lasciami respirare a lungo, a lungo l'odore dei tuoi capelli, affondarvi tutta la faccia come un assetato nell'acqua di una sorgente e agitarli con la mano come un pazzoletto odoroso per scuotere dei ricordi nell'aria. Se tu sapessi tutto quello che vedo, tutto quello che sento, tutto quello che intendo nei tuoi capelli, la mia anima viaggia sul profumo come l'anima degli altri viaggia sulla musica. I tuoi capelli contengono tutto un sogno pieno di neve e di alberature, contengono grandi mari cui non soli mi portano verso climi incantevoli, dove lo spazio è più bello e più profondo, dove l'atmosfera è profumata dai frutti, dalle foglie e dalla pelle umana. Nell'oceano della tua capigliatura intravedo uno morto con i canti malinconici, di uomini vigorosi di ogni nazione e di navi di ogni forma che intagliano le loro occhite pure, fini e complicate su un cielo immenso dove si abbandona il calore eterno. Nelle carezze della tua capigliatura io ritrovo i lavori delle lunghe ore passate su un divano, nella camera di una bella nave, pullate dal rullio impercettibile del porto, tra i vasi da fiori e gli orcioli che rinfrescano. Nell'ardente focolare della tua capigliatura respiro l'odore del tabacco confuso a quello dell'occhio e dello zucchero. Nella notte della tua capigliatura vedo risplendere l'infinito dell'azurro tipicale, sulle ride l'anginose della tua capigliatura, mi innebrio degli odori combinati del catrale, del muscolo e dell'olio di cocco. Lasciami mordere allora le tue grecce pesanti e nere, quando mordicchio i tuoi capelli elastici e rivelli, mi sembra di mangiare dei ricordi.